Ciao a tutti ragazzi sono Rob Marconi del tributo in Inking Park Living Theory e siamo a lezione con SuLockerTV. Avete appena sentito questa era una parte del ritornello di I Wanted All Day Queen e fu la prima canzone che io ascoltai nel 2002-2003 adesso non mi ricordo sono passati molti anni e mi ha appassionato questo modo di cantare il distorto il graffio proprio perché io vi di per la prima volta Freddie Mercury e dissi wow che voce proprio perché lui cambiava questi suoni per esempio se io faccio un suono pulito I want it all I want it all insomma questa voce sì però a me magari a volte anche già le prime volte che cantavo non piaceva come faccio a far diventare la voce più rock provando mettere più intensità e provando a ispirarmi alla voce di Freddie Mercury lui spesso faceva anche questa cosa I want it all and I want it now anche con questo verso come se dovessi calcare le parole perché secondo me è un aspetto fondamentale nel rock perché devi comunicare una sorta di rabbia una sorta di anche liberazione e quindi questa cosa qua quando ero poco più che 17enne mi liberava dalle frustrazioni da non voglia di studiare anche perché insomma ognuno di noi ha avuto le proprie passioni e al tempo la mia passione era quella di diventare un cantante rock come si fa lo spiegherò pian piano ma soprattutto provate a prendere ispirazione da chi vi piace in questo caso Freddie Mercury per me è stata una grandissima ispirazione ci vediamo la prossima pillola a lezione con su rocker tv